tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovissimo video. In questo nuovissimo video vi faccio vedere il battere slime che ho fatto io. Eccolo qui. Questo battere slime l'ho fatto 5 minuti fa e non pensavo che venisse così. E quindi non l'ho fatto direttamente su YouTube, cioè non l'ho fatto il video su come farlo perché non pensavo che venisse così. Comunque volevo dire cosa volevo dirvi? Che se arriviamo a 20 mi piace, soltanto 20 mi piace, vi farò vedere la ricetta, come farlo, ok? E vi farò vedere tutti i procedimenti. Per ora non vi svelo niente, per ora ci riusciamo e basta. Faccio vedere come si allunga, come il battere slime tipo. Cioè non è proprio il battere slime quelli che compri in edicola, però dai, più o meno. Faccio vedere un po'. Questo è facile. Tu due compiti che avete già fatto. Ok ragazzi, spero che il video vi sia piaciuto. Se vi è piaciuto iscrivetevi al canale, mettete like e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao, un bacione, se arriviamo a 20 like vi faccio vedere la ricetta, quindi un bacione, ciao, al prossimo video.